Ok ragazzi stiamo registrando Bella raga Siamo in compagnia di Bona che avete appena sentito Bona 00 Io cercatelo su Instagram Iscrivetevi Poi di Este Ciro 11J sulla Play Este Ciro 11 basta anche se è Ciro Dipende da come ne girano le cose Marcio 00 No dobbiamo fare Bella Trolloni con Marce Bella Trolloni con Marce Bella Trolloni con Marce Bella Trolloni con Marce Sei un po' caro si fa cosa da fare Bella Trolloni Bella Trolloni Bella Trolloni Sei un po' caro si fa cosa da fare Ecco c'è anche Marce e Amadeus Anche io voglio una sua fatta non è vero Una sua pizza Fai a fanculo Ma perché dovevo giocare a sto gioco di merda scusa Chiamami Ma Muse Passami il cuscino No Per favore Compratelo Hai la schinditiva quella nuova Che sigo Dentro la borsa Ma ce l'hai già Ma hai giocato da solo io lo so da sto Ma sei un coglione Cazzo tu non c'eri mai Ma che figa mi chiami Amadeus di merda Certo che è proprio buona questa Coca Cola Conchina Mmm queste patatine del Burger King Però secondo me con una bella Fanta Sarebbero un po' più buoni Ma dov'è che l'avevi messo il giubbotto? È vicino alla borsa di Subway Bella Trolloni Buona 00 L'hanno capito si Adesso mi ascolto una canzone di Justin Bieber Vevo Justin Bieber On Ho sullo svapo ragazzi Dai vieni stelo a prendere Queste ma sono proprio belle C'è una carta della Nike Ma se c'ho l'avanzo Dio porco Ma sto dicendo apposta stronzo Vedi che sei un coglione Mi siamo Luzio ragazzi E anche i usi Luzio Come Joy che diceva Porf John C'è stata non c'ho la Qua March E Bella Trolloni Bella March Ma guarda che sono anche io un Black Craft acquisito Bella Trolloni qui Amadeus Bella Trolloni qui Amadeus Bella Trolloni che buona Bella Trolloni Bella Amadeus Quozzazzazze Fare il ternauto di bota così glitch in gioco Io direi di giocare con Gesù Mica che è questo tipo Giorgio Quello che lavora alla Folletto Ha il fratello sfigato disegnato Ha il fratello sfigato disegnato Però sono proprio bravi quelli della Dark Polo Gang Ho visto Farah ragazzi qua sopra Di Dio Di Farah Chi è questa puttanola? Eh questa è la Widowmaker Vada che non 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 Ma come ha preso la vita? Come ha fatto a prenderla? Ho fatto un Earth Death Questo Ho fatto un Earth Death Dire questo Il totano Non è più comodo Ma che gioco è questo? O quel cazzo La Blizzard Entertainment Ma chi ti conosce? Abbiamo preso Il punto Bella Ragà Quazzazzazze Ma Dezemorti Come ha fatto lo scemo? Non so Ma che brutto Il colpo va qua Ma mi sento il braccio Il colpo va là Ok Ma già il fatto che stessi muovendo la mano Vuol dire che lo sentivi Ragazzi siete in live Pazzesco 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 Assurdo Mio porco Voi è brutto tempo ragazzi Ma perché? Adesso lo devo capire perché E' stato un pugnaccio Ma una woman punk Nerf death in aria proprio Nerf death Ecco tutto nel buco Ma io non capisco se sei sto gioco Cosa devi fare No dai cercare di uccidere il fio Che scicheria Che cazzo è? Ah non so Ah un grande è quello Tipo dei capelli in modo Dread Fatti di verde Dread si stiamo parlando dello youtuber Iscrivetevi a Dread Ma quanto? Eh no l'hp No l'ho inventato eh Veccio Sbrigata Questa è da tenere Se riuscissimo a fare tutto qua abbiamo vinto Mamma mia Veccio Mena Ma quanta mi è finita Madonna che partitona Che faccio Ah è uno scialissimo questo Attenzione che è strano Secondo me farà qualcosa con la ultima Ok quindi adesso fate voi l'outro Outro è la canzina Aspetta Dai fermo scemo Corco dio Corc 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 echt Va bene ragazzi quindi io qua vi saluto Ringraziamo tutti gli ospiti che erano qua Bellaraga Eh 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 Tu invece che sei Eh jotka raga Che non ci sia Che non ci gi Nico Che non ci riesce sulla play 3 E Amadeus Bella E noi ci vediamo nel prossimo video E questo è l'outro regà